Trasporti ferroviari, sui disagi provocati con l'introduzione del nuovo orario cadenzato, la Giunta cerca di correre ai ripari. Sì, effettivamente l'impegno che sta prendendo adesso l'assessore con i vari territori, con i sindaci, con i comitati, è quello di rimediare alle scoperture che avevamo già segnalato un mese fa. Quindi va dato atto di questo impegno, ma c'è un problema legato alla carenza di risorse per poter garantire che il servizio, anche aggiuntivo in alcune situazioni particolari, venga garantito. C'è poi un problema di programmazione più complessiva, di prospettiva. Gli errori che abbiamo registrato devono diventare lezione per impostare meglio e più correttamente sulla prospettiva della intermodalità il servizio di trasporto nel Veneto. L'anello debole è proprio il collegamento delle aree a domanda debole tra la ferrovia e la gomma. Su questo serve una programmazione puntuale e una gestione coordinata su input da parte della Regione, cosa che finora non si è verificata.